Oh, adesso sì, eh? Che dite, ci sto bene? Ciao ragazzi, bentornati sul canale del vostro amichevole tonsore di quartiere. Sì, sono matto, mi sono dovuto levare i capelli tutti quanti, ragazzi. Avete visto come stavo la settimana scorsa, dai? Cioè, resettiamo, ripartiamo da zero, anzi che mi sono rimasti pure un po' di segni del passato. Non so se si vede, ma qui da qualche parte è verde perché sì, meno male che non mi avete visto così. Passiamo al sodo, ragazzi. Anzitutto, come state? Insomma, spero tutto bene. È un po' che non ve lo chiedo perché ho cambiato l'intro del canale. Una volta dicevo come state? Tutto bene? Solo che poi dico che ma sono scemo, sto a chiedere alla telecamera come sta. No, io spero che voi che state vedendo, tu che stai vedendo, stiate insomma bene. Però mi piace l'intro dell'amichevole tonsore di quartiere, per quanto sia magari un po', diciamo, un omaggio sia a Spider-Man che anche al buon Bressanini, anzi il chimico di quartiere, l'amichevole chimico di quartiere, però mi piace, insomma, sono entrambe figure che apprezzo, Bressanini poi che stimo. Dio mio, si è preso un colpo, si è spenta la macchinetta dei capelli, perché era, cioè io stavo veramente dando una accorciata ai capelli, però vabbè, perché no? Perché bisogna dare un po' di brio ogni tanto, no? Cominciare questi video in maniera un po' diversa. Basta, cambiamo argomento, ragazzi. Che cosa utilizziamo oggi per questa sbarbata? Un rasoio, ragazzi. Io mi sono innamorato, ragazzi, sono ossessionato, sono andato in fissa con questo rasoio, ragazzi. Questo è l'ultimo prestito che mi ha fatto il doc, poi gli riporterò tutto così gli ho tenuto in ostaggio questi rasoi per fin troppo tempo. Io, vabbè, non dico altro. Bam. Razorok Game Changer 84p. E raga, se sto rasoio si chiama Game Changer, un motivo c'è. Fidatevi che un motivo c'è. Questo è un rasoio che è il rasoio. Cioè, questo ha scalato la vetta dei miei rasoi preferiti. Infatti, prima o poi sarà mio. Magari non l'84, vediamo. Però sto rasoio c'ha un taglio, ragazzi, pazzesco. Quando me lo sono messo in viso la prima volta ho detto no, vabbè. Cioè, no, vabbè, letteralmente no, vabbè. Cioè, guardate, poi tra l'altro, molto bello, eh. Mo' ne parliamo. Magari vi faccio passare pure in sovraimpressione come delle vendite qualche video un pochettino fatto meglio, inutile che ve lo faccio vedere così. 84p, parliamo quindi di un rasoio tra l'altro costruito in acciaio, 316L se non sbaglio tra l'altro, pesa circa 92 grammi, l'ho pesato ma la mia bilancia non è precisissima, comunque dovrebbe pesare intorno ai 90, 91, 92 grammi. Esposizione leggermente positiva, gap ovviamente se si chiama 84p di 0,84. Questo cioè esiste anche in versione 0,64, quindi più delicato. Poi l'anno scorso, se non sbaglio, o quest'anno, Razorok ha ampliato il roster delle piastre di questo rasoio, ha fatto lo 0,76, che quindi è una via di mezzo tra questo e il 64, e il 105 se non sbaglio, 104, 105, che quindi c'ha un gap ancora più pronunciato rispetto a lui, che comunque già è notevole a livello di taglio. Infatti oggi ho sta barbetta che non è particolarmente lunga, lui lo preferisco su barbe un po' più lunghe, però vediamo se, spero non dovrei squartarmi, però vediamo. Allora cominciamo subito, mi levo questa roba da qua. Come c'è sto, raga, con sti capelli? Non mi ci avete mai visto così. Io sti capelli così me li facevo sempre da ragazzino, sempre belli corti. Poi 2 o 3 anni fa ho cominciato a farli crescere e hanno perso il controllo. Basta. Reset. Oh? Resettiamo. Per qualche mese starò con i capelli corti. Allora, come set, una roba tranquillissima. Oggi il video è dedicato al rasoio più che altro, quindi andiamo di set tranquillissimo. Pro raso rossa, però set completo, tiè. Uno pre-barba, sapone, anzi questa è la crema, e dopo barbino. Ma tra l'altro, raga, la mia ragazza mi ha regalato un profumatore per gli ambienti, vi giuro che sa di Proraso rossa. È incredibile, infatti si chiama sandalo e ambra. Proraso rossa c'ha il sandalo, olio di sandalo e burro di karité. Diciamo che odore di Proraso rossa, ma un po' meno stucchevole. Diciamo che forse sentirmi l'odore di Proraso rossa sotto al naso tutto il giorno potrebbe essere un po' troppo. Invece quello è più bilanciato, un pochettino più addolcito, buono, molto buono. Se vi interessa lo trovate da Action, molto buono. Devo dire, c'ha pure una bella estetica la bottiglia. Poi ve lo faccio vedere. No, vabbè. No, se no devo andare in camera, tornare, vabbè. Perdiamoci in meno parole. Poi, no, vi voglio pure parlare del pennello in realtà, che c'ha
una storia dietro, che un pennello che non avete mai visto su questo canale, però io intanto comincio ad aspettare che fuori esca l'acqua calda dal mio rubinetto. Ci vuole tempo, io odio sprecare l'acqua così, ma mi adopererò per non sprecarla più, sinceramente. Allora, vai, un po' di acqua calda, mettiamo subito il prebarba, poi vi faccio vedere il pennello e vi racconto qual è la sua storia, perché secondo me è divertente, dai, è divertente. Allora, per barba che, vabbè, lo sapete, no? Abbiamo parlato un sacco di volte, utile, non utile, bah, io me lo metto, è una coccola in più. Quindi, sinceramente, ci sta a utilizzarlo. In alcuni casi, sicuramente, è più efficace che in altri. Con un sapone magari un po' più semplice, come una Proraso, può dare una mano. Con talloguati, saponi più grassi, potrebbe essere anche di troppo, però. Anche se the more the better, insomma, come si dice in inglese. Più ce n'è, meglio è. Più cose famo, meglio è. Allora, io sinceramente voglio finire questo tubetto. Questo è quello con la vecchia formula che ho trovato in un negozio vicino a casa mia, un negozio in realtà un grosso, un negozione, sapete, di quei cinesoni, però quei magazzini, c'è ancora questi vecchi, gli è rimasto qualcosina, c'era pure qualche prebarba vecchio, ho detto vabbè, proviamola, la formula vecchia. Sinceramente rispetto alla formula nuova io non è che abbia percepito così tanta differenza, anche c'è chi dice che la nuova ha la profumazione meno sparata. Boh, per quanto riguarda la Proraso rossa non ve saprei dire. Comunque ne metto un pochettino perché tanto la voglio finire, via, perché c'ho pure la ciotola, insomma. Raga, le cose ce le abbiamo, quindi voglio dire, vai, non stentiamo, insomma, no, meglio abbondare che deficere. Allora, il pennello di cui vi volevo parlare è questo, ok? Allora, questo è un Omega, non so neanche il codice, sinceramente, perché non c'era scritto. Questo, diciamo, me l'hanno regalato, tra grosse virgolette. Non l'ho rubato, attenzione. Tra virgolette, ma mo vi spiego pure perché. Intanto comincio a montare il sapone e vi racconto un po' tanto la profumazione della Proraso, le prestazioni, insomma, le conosciamo tutti, quindi tanto meglio raccontarvi qualcosa di un pochettino diverso. Allora, l'anno scorso mio nonno ha fatto 90 anni, ve ne parlavo pure nello scorso video se non sbaglio, no? Vi dicevo, no, mio nonno sembra molto più giovane, ok. E ha fatto questa bella cena, insomma, tra parenti, insomma, c'è stata questa bella tavolata in un ristorante dietro casa che mio nonno apprezza molto, che tra l'altro a fine novembre hanno fatto le riprese in quel ristorante per Cucine da Incubo. A me sta cosa mi fa troppo ridere, però l'hanno rinnovato, devo dire, è veramente caruccio dentro. Prima era un po', cioè sinceramente mio nonno voleva fare la festa lì e noi gli abbiamo detto ma che va a fare lì, un po', cioè non è sto granché, però lui gli piace tanto, no, andiamo lì, che fai, lo contraddici? No, quindi però dai, alla fine insomma si è stati bene, l'importante è quello. Quindi hanno pure registrato, c'è stato Cannavacciuolo per 4 giorni a registrare il programma. A me, cioè, non me lo sarei mai aspettato, vi giuro che non me lo sarei mai aspettato. Ma a parte questo, vabbè, siamo lì alla festa, tutti bene. C'ho mio zio che scrive poesie in romanesco, non romanaccio, che sono molto belle. Ne fece una per i miei genitori quando si sposarono e ne ha fatta una anche per nonno che ha fatto 90 anni, insomma, no? Molto bella, quindi immaginate un momento di commozione, tutto quanto, vabbè. Arriviamo al momento dei regali. Arriva come regalo a mio nonno un dopo barba, che comunque mio nonno, vabbè, ci arriviamo dopo con questa cosa. Gli regalano un dopo barba che era tra l'altro buono perché è della Chanel, all'Ur Sport se non sbaglio. Cominciamo a montare sto pennello, non l'ho mai usato su di me, cioè l'ho tenuto lì preziosamente, l'ho soltanto rodato un pochettino qualche tempo fa e poi basta. Quindi gli regalano questo dopo barba, morbidissimo, ammazza. Gli regalano questo dopo barba e questo pennello. Ma mio nonno, ragazzi, cioè non usa più un pennello da quando c'ha l'età mia probabilmente, da quando sono arrivate le bombolette, immagino. Lui usa il suo fedele Gillette G qualcosa, di quello degli anni 90 con le lame contour, no? Le bilama. Usa sempre, l'ho sempre visto usare quello. Bomboletta e dopo barba, denim, sempre. Dopo barba, o denim original o denim mask.
E quando si mette il denim mask, vabbè, lasciamo perdere, lascia la scia, io non lo sopporto quel profumo, però vabbè. Diciamo che sicuramente mi ricorderà per sempre mio nonno ogni volta che sentirò, che comunque è anche una cosa bella. Però avrei preferito che mio nonno sapesse di qualcos'altro, magari dei Floyd, sai, dei Proraso. No, Denim Mask, che a me proprio mi stomaca, vabbè. Quindi nonno, che è uno senza peli sulla lingua, no? Poi voglio dire, a 90 anni uno perde... Non vi dico che perde i freni inibitori, però non gliene frega più di tanto. Guarda in faccia quello che gli ha regalato, gli fa, ma io che ce faccio con questo? Allora poi 4-4 che da me mi fa 10 mode che c'ha la collezione piatote. Questa cosa mi fa troppo ridere. Mi fa troppo ridere. Quindi questo lo uso in onore di nonno. Nonno, questo è per te, questo video è per te. Tanto non lo guarderà mai. Mi sa che non gliel'ho neanche detto che ho il canale che faccio i video. Vabbè, non capirebbero. Non capirebbero. Anche se mio nonno è molto smart, devo dire. Tra telefono, smart TV, tablet. Cioè, è molto sveglio. E niente, questo aneddoto mi fa sorridere ogni volta che ci penso. Il sapone sta montando egregiamente. Sto pennellino mi sta sorprendendo, ragazzi. Ma è morbidissimo. Ma che bello! Guardate! Ma è proprio una carezza. Ma... Oh, e l'ho usato... Cioè, è la prima volta che lo uso, Io ho solo fatto un po' di rodaggio quando me l'ha dato nonno, appunto, e poi è rimasto fermo. Gli ho dato un'altra, l'ho rimesso un po' in acqua calda prima di fare il video e... Ma... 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 Santo cielo, ma dico io. No, vabbè. Oh, mo dopo vi continuo a parlare di nonno, Perché, insomma, ne so cose divertenti. Però sto un attimo apprezzando effettivamente le qualità del pennello. Nonno, non sai che te perdi. Queste bombolette, mannaggia. Oh. Vai, direi che possiamo cominciare. Mi sento il viso bello umido. Pronti? Tutti pronti alla rasatura. Vedete, ho messo... ho messo Babbo Natale. Ma li devo cambiare sti quadretti, raga, solo che ogni volta procrastino. Vorrei mettere vorrei farmi fare dei quadretti apposta da mettere quando registro, poi mi passa di mente e dovrei comprare delle tele, farmele personalizzate. Oh, costano soldi, costano dindi. Però secondo me ci può stare. Allora, vi faccio sentire un po' il game changer come suona e poi continuiamo a chiacchierare, Che questo per me è proprio un momento meditativo fare il video, cioè bello, vai. Quanto è comodo averci i capelli corti, raga, non ci avete idea. Fai così con l'asciugamano, bam, sono asciutti. Un'altra cosa. Cioè, non so perché ho trattenuto il fiato, vabbè, l'ho fatta in apnea sta rasatura. Taglio proprio preciso, deciso, bello, proprio anestetico no, perché insomma un po' di blade fill lo dà. Non tanto in pelo quanto in contropelo, o comunque in passaggi tipo questo. Chiaramente, se uno volesse meno sensazione di lama, prenderebbe il 0,76 o lo 0,64. Oh, peletto. Ma, madonna, peletto. Ma taglio veramente fantastico, ragazzi. Io non ho avuto dubbi dal primo momento in cui l'ho usato. Sai, ogni tanto capita, no? Ma sto rasoio, mi ha convinto, no? Boh, lo devi usare più volte per trovare una quadra. No, con questo la quadra l'hai trovata subito. Cioè,
una cosa eccezionale. Ogni volta che l'ho usato mi sono fatto delle barbe da paura, a parte una volta che è stata una rasatura un po' storta, ma ero io che partivo con la pelle un po' danneggiata, con la barba troppo corta, ho voluto provarlo e su barba magari di un giorno e mezzo, con la ricrescita che io, forse è meglio qualcosa di più delicato, però questo con barba da 3 giorni in su, ma proprio non vedo neanche perché uno dovrebbe utilizzare l'1,05, cioè giusto se te fai la barba una volta veramente ogni 2 settimane, una volta al mese, quindi il gap in più ti può sicuramente aiutare, ma questo con barbe anche settimanali, ma proprio va, che è una meraviglia. Poi c'è lo 0,64 che sicuramente non l'ho provato, ma dopo lui lo vorrò provare sicuramente. Sicuramente ci avrà minore efficacia, ma molta più dolcezza. E poi a questo punto sarei interessato a provare anche lo 0,76 perché se è quello sweet spot tra l'efficacia di lui e l'eventuale delicatezza dello 0,64, allora vuol dire che hanno proprio fatto bingo, cioè bingo e Iazzi tutto insieme, tombola, tombolone e tombolino. Allora, prima passata che è andata in maniera, no? Liscia, senza problemi, mi do una sciacquatina. Passiamo alla seconda passata e vi continuo il racconto di nonno. Allora, vabbè, come ha avuto questo pennello? Ormai lo sapete. Bruno mi ha detto di chiederlo. È successo tra l'altro questa stessa cosa più o meno quando ho cominciato con la rasatura tradizionale ormai 4 anni fa. 4 anni fa, ragazzi, sono passati 4 anni, incredibile. Come vuole il tempo, perché io ho il canale da un paio d'anni, ma la rasatura l'avevo già cominciata, insomma, ho accumulato un minimo di esperienza, a parte quelli che no, io mi ero da prima di te, da prima che tu nascesi, e sti cavoli, vabbè. Ogni tanto quelli che mi dicono così, mannaggia, mi verrebbe da dargli una capocciata, però me devo sta buono, me devo sta buono. Sono una persona pacifica. Comunque, quando ho cominciato con la rasatura, gliel'ho detto a nonno, no? Perché pensavo che magari l'avrei un po' beccato sulla nostalgia, ma a mio nonno delle cose nostalgiche non gliene frega niente. Lui è sempre stato avanguardista, lui aveva le cassette, quando sono arrivati i vinili ha buttato tutte le cassette e si è comprato i vinili, quando sono arrivati i CD ha buttato tutti i vinili, tutti i giradischi e si è presi i CD, cioè... mio nonno vive nel futuro. Mo' c'ha la smart TV, c'ha il telefono, c'ha il tablet dove si vede le partite. Non è uno, non è uno che dorme, insomma, non è uno che si fossilizza sicuramente, anzi, porca miseria. Cioè, secondo me è molto ammirevole per una persona dell'età sua essere sempre così aggiornato. Quindi niente, vado, faccio 6, nonno 6, ho cominciato a radermi con i pennelli, con i rasoi di sicurezza. A lui, vabbè, non gli interessava tanto di questo, però gli stavo chiacchierando, quindi mi ha fatto vedere anche quello che utilizza lui. Quindi mi ha fatto vedere quel rasoietto che mo, scusate, magari vi faccio vedere una foto. G90, G2, no, forse quello è il rasoio di sicurezza, non lo so. Vabbè, è un rasoio con un manico di metallo e con l'inserto per le lamette contour, quindi quelle, scusate, bilama. Molto carino, è molto anni 90 effettivamente. Il rasoio non ha evoluto, non è passato al multilamone, tanto c'ha quello, insomma si trova bene, le lamette costano poco. E lui si fa la barba tutti i giorni praticamente, ragazzi, tutti i giorni. E niente, apre sto cassetto e io vedo dentro sto cassetto un rasoio di sicurezza. Dico, e questo che ci fai? Era un Gillette Tech degli anni 60, 70 circa. E questo che ci fai? Niente, pigliatelo. E quindi io di là in camera ho un rasoietto, forse già ve l'ho raccontata sta cosa, un Gillette Tech che non utilizzo perché non lo voglio rovinare sinceramente, lo voglio tenere lì, l'ho usato ogni tanto, veramente bel rasoio, veramente taglio interessante, però ecco, preferisco tenerlo là per buono, magari utilizzarlo per le occasioni, che ha un valore affettivo molto molto alto per quanto mi riguarda. E quindi vi dicevo, mio nonno si fa la barba tutti i giorni, cioè io mio nonno con la barba lunga non ce l'ho mai visto, magari un giorno, 2 giorni non ci ha avuto modo, non ci ha avuto tempo e ci ha avuto quella ricrescita di 2 o 3 giorni, ma per il resto è sempre stato liscio a culo proprio. Perfetto, perfetto, sempre, sempre, sempre.
Mio nonno è uno che si cura molto e infatti si vede comunque, c'ha un aspetto molto più giovane rispetto a un non dei 90 anni che non si cura, che non si lava. Mio nonno si lava la faccia, si fa la barba, si cura, si pulisce, si va a tagliare i capelli, cioè è sempre pulito, ordinato, profumato, cioè un capo, raga, un boss, veramente. E quando sento molti che dicono no? Io vedevo mio nonno che si radeva col pennello, col DE, tutte queste cose qui. Io no, non ce l'ho mai visto mio nonno radersi così. Io mio nonno, quelle poche volte che l'ho visto farsi la barba, sempre visto bomboletta, rasoio multirama, tri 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 tri. Quindi io purtroppo non ce l'ho questa immagine di infanzia col nonno che usa il pennello, eccetera. Ma magari sarò io il nonno con il pennello. Cioè, contropelo, contropelo. Scusate, mi sono fermato a contemplare il suono del Game Changer. Game Changer, raga. Questo vi cambia i giochi, vi giuro. Bello, bello, bello. Infatti al Black Friday su Goodfellas è sparito in un nanosecondo, veramente in un nanosecondo. Io aspetto che qualcuno lo mette sull'usato, così me lo prendo a un buon prezzo, godo, meglio del 35%. Quindi niente ragazzi, mio nonno è sempre stato così, c'ha un cassettino suo con le sue limette, le sue pinze, i suoi rasoi, forbicine, pettini, c'ha dei pettini bellissimi dentro una foderina di pelle marchiati Alitalia, tartarugati, raga, bellissimi quei pettini. Alitalia immagino perché immagino gliel'abbia dati mio zio, ossia il fratello di mia nonna, di sua moglie, perché appunto lavorava in Alitalia. Proprio ieri li stavo rivedendo, ho detto certo erano proprio altri tempi, mo col cavolo che te darebbero una cosa del genere. Comunque una cosa fatta così bene, ti darebbero un gadget cinese da 2 soldi e via. Poi non so, Amici che lavorano in Alitalia, fateci sapere che gadget vi dà la vostra azienda. Magari scopriamo qualcosa di interessante. Ecco qua. Ma comunque poi nonno è stato. Nonno ci ha avuto un sacco di vite, diciamo. È stato per la maggior parte della sua vita militare. E lui riparava gli aerei. Quindi il fatto di aggiornarsi ce l'ha sempre avuto anche come deformazione professionale, perché quando lui mi racconta del lavoro che faceva, cioè lui non è che riparava sempre lo stesso aereo, doveva per forza aggiornarsi, facendo questo aggiornamento sui nuovi aerei ogni volta, come funziona questo, come funziona quello. Quindi chiaramente doveva rimanere aggiornato. Poi pensate, è stato per un periodo anche calciatore in serie C. Sta cosa, quando me la disse, io rimasi tipo, cosa? Tu calciatore? Bravo, vabbè, mio nonno gli piace il calcio effettivamente, Forza Roma, Forza Magica. Però non me l'aspettavo questa cosa di mio nonno calciatore quando me la disse. E giocò con 3 squadre, se non sbaglio, 2 siciliane e una sarda. Perché nonno è siciliano comunque, no, De Canicattì, oddio, non mi sfugge. Ci sono pure stato un paio di estati fa. Porca miseria, mi sfugge di dove è nonno. Vabbè, poi magari mi verrà in mente. Non mi ricordo manco in che provincia. Forse in provincia di Catania? Non mi ricordo. Vabbè, raga, non mi ricordo. Comunque, cioè, io mio nonno lo rispetto. Poi chiaramente io voglio continuare a chiacchierare con voi, quindi continuo a insaporarmelo. Poi chiaramente poi quando diventano anziani si acuiscono, no? Certe manie, diciamo, certe fissazioni, però vabbè, ci sta, insomma, fa parte, è il gioco della vita. Comunque, io con mio nonno bene o male non ci ho mai litigato, mai niente di niente, insomma. Purtroppo ogni tanto sento anche chi non si parla più col nonno, con i genitori, per me sono cose brutte, cioè, comunque perdere la famiglia in questo modo, cioè in questo modo un po' cioè in modo sentimentale è brutto, è sicuramente brutto.
non so perché sto parlando di questo, regà. Finiamo sto discorso e... Ma che razza di pennello è? Oh, ma io non me l'aspettavo, non gli avrei dato una lira. Dico, vabbè, oggi mi verrà una saponata vaporosa se mangerà il sapone. Va bene così. Ma invece, cioè, fantastico, fantastico, fantastico. Veramente sono scioccato. Sono scioccato dalle qualità di questo pennello. E per male, ogni volta che uso un pennello in maiale, uso sempre quello della Proraso. Poi ho anche questo, che una volta l'abbiamo pure visto sul canale, il 181, questo che sembra una lampadina. E infatti oggi l'ho messo qua perché ero indeciso tra utilizzare questa lampadina e questo De Nonno. Poi ho detto dai sì, prendo questo De Nonno così racconto un po', c'ho qualcosa da raccontare insomma. Spero abbiate apprezzato, in caso fatemelo sapere. Qualche ritocchino ragazzi, ma questo ha già piallato tutto, cioè. Basta. E continuo, vabbè. Basta, sì, non voglio andare oltre. Allora ragazzi, c'è su questo rasoio veramente poco da dire. L'unica cosa che non mi fa impazzire di questo rasoio è il fatto che abbia i pin per il serraggio della lama sulla piastra e non sul cap. Io preferisco mettermi il cap in mano rivolto verso il basso, infilarci la lametta e poi schiaffare la piastra. Invece qui bisogna fare la cosa contraria, mettersi la piastra in mano, appoggiarci la lametta e poi mettere il cap in caso. Preferisco il contrario, sono gusti, per carità. Però ecco, in realtà è bella esteticamente come soluzione, è molto bella. Poi tra l'altro è fatto molto bene, quindi una volta messa la lama sui pin della piastra, la lametta praticamente non si muove, cioè resta ferma lì, si muove in maniera molto impercettibile, cioè tradotto, con questo non avrete problemi di allineamento della lama, di struttura, a meno di difetti di fabbrica, ma a questo punto penso se ne accorgerebbero pure loro se ci avesse un difetto di fabbrica e non lo metterebbero neanche in vendita. Poi guardate quanto è bello, tra l'altro il manico UFO, gripposissimo chiaramente, un chiaro richiamo ai vintage, credo. Non lo so, raga, per i vintage chiedete da Ugo Maria, Wet Shaving Stories, perché non me ne intendo. Sta facendo una serie sui Gillette che esce ogni domenica, ragazzi, io ogni volta guardo quei video così. Perché ci sono tante cose che magari uno non sa e che ti lasciano un po' così, insomma, scoprire la storia di queste grandi aziende che tra l'altro come mio nonno, no? Hanno sempre saputo tenersi aggiornate. È interessante, è veramente interessante. Adesso Gillette sappiamo tutti che cosa fa, c'ha avuto un piccolo ritorno ritorno di lama, intendevo ritorno di fiamma con i DE, però diciamo sotto un altro brand che è King's Gillette. Però ecco, è interessante, diciamo che le aziende quelle che vivono più a lungo sono quelle che, diciamo, tra virgolette scendono a compromessi ma neanche quello, semplicemente si aggiornano. Voi avete visto il rebranding che ha fatto Jaguar? Stranissimo. Jaguar, il marchio di macchine, no, non è il rasoio, niente. Cioè, Jaguar io l'ho sempre inquadrata come la macchina di lusso elegante, cioè non una macchina che prenderei a 30 anni, ma una che prenderei a 70 anni. Ma non perché sia brutta o da vecchio, anzi, sono molto belle, molto eleganti. Perlomeno quelle che mi ricordo che vedevo da bambino. Invece adesso hanno completamente cambiato tutto, identità, brand, sono diventati strani, colorati, un po' politicamente corretti, insomma queste poi sono pure scelte opinabili che fa un'azienda, infatti hanno ricevuto una marea di critiche, però il tempo ci dirà, perché è sempre il tempo poi a giudicare se una scelta è stata giusta o meno, anche se diciamo scelte sbagliate ce ne sono, non ce ne sono, qui scadiamo veramente nel filosofico che non è compito di questo canale. Io sto qui, vi racconto le cose, faccio fa una risata, spero ogni tanto, mi taglio i capelli, robe strane.
after in faccia, guardate, questo l'ho usato, non tantissimo in realtà perché, cioè, però è usato, non tantissimo perché c'ha sempre quel leggero oleosetto che me lo fa utilizzare solo di inverno, però questo è il mio after preferito del Proraso. A me non mi fanno impazzire in genere, specialmente i balsami Proraso non mi piacciono proprio per niente, mi danno sempre un po' di bruciori strani. Il dopo barba Proraso verde è un dopo barba normale, questo ha quella leggera carica in più che sinceramente me lo fa apprezzare. Mamma mia ragazzi, quanto sto parlando, direi che possiamo concludere il video qua. Io vi ringrazio per avermi seguito, raga, mi sono messo a parlare di mia nonna, di queste cose, insomma, quindi sono pure contento di parlare di queste cose, però giustamente non vi voglio neanche rapire per tutto questo tempo. Io mi raccomando, ovviamente mi auguro vi siate divertiti, iscrivetevi al canale se volete, lasciate un mi piace, seguitemi su Instagram, link in descrizione, quello che vi pare, e ci vediamo la prossima settimana. Ciao! Aia!